Cuba non si racconta. Cuba non si racconta. Cuba si vive, si respira, tra la sua gente, con il sorriso aperto e la sua luna che si perde nella dolcezza della sua canna. Il cielo è così azzurro che suona un ritmo trascinante. Il mare di cristallo racchiude colori caraibici, l'aria profuma di fiori. La vista si appaga di un verde incantato, dove risuonano grida di antichi dolori. Cuba è la mia anima.